Questo episodio è offerto da Gragnano in Corsa, la pasta dei veri sportivi. Scrivendo a YouTube Discovery potrete richiedere un buono sconto per tutti gli acquisti su gragnanoincorsa.it. Il dialetto napoletano ha un grandissimo seguito in tutto il mondo e anche su YouTube. Una grande fetta di visualizzazioni è costituita dalla musica napoletana. Proprio per questo abbiamo deciso di intraprendere un viaggio in 3 episodi in questo fantastico mondo. Seguiteci! Ricordo tali ore, che stiva a me vicino, e te scorrea non si, lì lacrima così, dici sta a me un chiaro, tu lo mio sarai, io te voglio ben assai, e tu non pensa a me, io te voglio ben assai, e tu non pensa a me. Il 7 settembre 1839 il brano Te voglio ben assai, scritto da Raffaele Sacco e musicato da Filippo Campanella, venne presentato alla festa di Piedigrotta, segnando la nascita della canzone napoletana. Le origini risalgono al XIII secolo, il napoletano stava diventando la lingua ufficiale del regno di Federico II e molti musicisti, ispirandosi ai cori popolari, iniziarono a comporre farse, frottole e ballate. Il Cinquecento vede l'affermarsi in tutta Europa della villanella alla napoletana. Nonostante fosse espressione artistica popolare, veniva apprezzata anche dalla classe colta. I testi raccontano la vita, il lavoro ed i sentimenti popolari in chiave positiva ed ottimistica. Il prossimo brano, intitolato Sia maledetta l'acqua stamattina, è un esempio di villanella napoletana. La villanella terminò lentamente il suo ciclo vitale nel 600, lasciando il posto alla nascente tarantella. Il brano che vi presentiamo è stato scritto dal poeta, musicista e attore Salvator Rosa. Il nome vi sarà sicuramente familiare, Michel Ma. La nascita dell'opera buffa nel Settecento influenzò molto il canto, ma soprattutto la teatralità e l'interpretazione dei testi. La tarantella delineava i suoi contorni. Ad opera di ignoti autori vi presentiamo Lo Guarracino,
forse una delle più conosciute tarantelle. Lo guarracino che chiama per mare, le venne voglia di sensorare, sta facendo un bello vestito di scarpe, di spine pulite, pulite, con una parrucca tutta ingrifata, da siarella bracciolata, con lo chapeau, con le cuzzine da punta inglese, fine, fine. Culli casuno, di rezza, di funne, scarpe casette, di pelle, di tunne, e sciammerie, sciammerine, dalle che pide di voie marine, con buttune, buttunere, d'occhio di purpa, secce fera, fibbia spada, schiocca dorata, da nire, da secce, fele da chiata. Doi bella cataniglia, da bromone, da conchiglia, no capiella gallonata, da quadavina, da luz salato, tutto posa, mestra di ella, gli va facendo lo sbafantiello, girava di qua e di là l'innamorata va se trovare. A favorire la diffusione dell'attività musicale napoletana ai primi dell'Ottocento furono due importanti elementi. Da un lato, la nascita dei primi negozi di musica e le prime case editrici musicali, che iniziarono anche un'opera di catalogazione, recupero e arrangiamento di molti brani antichi tradizionali. Dall'altro, il comparire della figura del posteggiatore, musicista girovago che suonava e cantava al chiuso o all'aperto, spesso in posti affollati come stazioni o vie principali. Come già detto, Te voglio bene assai è universalmente riconosciuta come la prima ad avere struttura melodica e lirica, tipica della canzone napoletana propriamente detta. Ad essa seguirono molti grandi classici, come Funiculì Funiculà, Era de Maggio, E Spingolo Franceso, O Sole Mio e tante altre. A cavallo tra 800 e 900 i testi assumono tematiche pessimistiche, decadenti e drammatiche. Un esempio di questa virata è Avucchella, scritta dal poeta Gabriele D'Annunzio e musicata da Francesco Paolo Tosti. Ne ascoltiamo un estratto nel prossimo video. Il nostro viaggio attraverso la canzone napoletana purtroppo per ora finisce qua. Ma continuate a seguirci, a breve i prossimi episodi qui su YouTube Discovery.